Grazie a tutti. Assisti ci sempre e dovunque in tutte le nostre necessità. Consolaci nelle amarezze della vita. Confortaci nell'ultima govia. Raccomandaci a Gesù e a Maria. E da loro tienici quelle grazie che sono necessarie per vivere sempre. Assisti. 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 Alla gloria di Sant'Ono, da con noi dal cielo in coro, che protegge, che protegge il figlio di lui, che protegge, che protegge il figlio di Sant'Ono, che protegge il figlio di Sant'Ono, che protegge il figlio di Sant'Ono. Alla gloria di Sant'Ono! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.